25 aprile festa della liberazione il 25 aprile 1945 i tedeschi e i fascisti furono sconfitti mentre gli americani e gli inglesi avanzavano verso nord in tutte le città occupate i partigiani si ribellarono per cacciare gli stranieri e abbattere la dittatura fu un momento di grande gioia perché finì la guerra che era costata tanti morti a tutte le famiglie e l'italia tornò libera perciò ogni anno il 25 aprile facciamo festa per ricordare da dove viene la libertà del nostro popolo la festa del 25 aprile è conosciuta anche come anniversario della resistenza una festività dedicata anche al valore dei partigiani di ogni fronte che a partire dal 1943 contribuirono alla liberazione dell'italia in italia le formazioni partigiane si costituirono infatti nel corso della seconda guerra mondiale dopo l'armistizio dell'8 settembre 1943 inizialmente composta da poche migliaia di uomini la resistenza assunse consistenza grazie alla vasta partecipazione di operai, contadini e dei giovani rinitenti alla leva della Repubblica di Salò che portarono nell'esercito partigiano circa 300.000 persone le bande partigiane diedero vita alla resistenza armata contro l'occupazione nazista e contro il collaborazionismo fascista ed è per questo che fu nel contempo una guerra di liberazione contro lo straniero e una guerra civile L'albero della libertà deve essere annaffiato di tanto in tanto con il sangue dei patrioti e dei tiranni scritta da Thomas Jefferson L'albero della libertà deve essere annaffiato di tanto in tanto con il sangue dei patrioti e dei tiranni La Costituzione è un buon documento ma aspetta ancora a noi fare in modo che certi articoli non rimangano a lettera morta inchiosto su carta in questo senso la resistenza continua Sandoi Pertini 25 aprile una data che è parte essenziale della nostra storia è anche per questo che oggi possiamo sentirci liberi una certa resistenza non è mai finita Enzo Biaggi Vivo, sono partigiano, perciò odio chi non parteggia, odio gli indifferenti Antonio Gramsci La libertà non è un regalo è una conquista Asa Fili Randi D'accordo, farò come se aveste ragione voi non rappresenterò i migliori partigiani ma i peggiori possibili metterò al centro del mio romanzo un reparto tutto composto di tipi un po' storti Ebbene, cosa cambia? Anche in chi si è gettato nella lotta senza un chiaro perché ha agitato un'elementare spinta di riscatto umano una spinta che le ha resi centomila volte migliori di voi che le ha fatti diventare forze storiche attive quali voi non potrete mai sognarvi di essere Italo Calvino Sei ancora quello della pietra e della fionda uomo del mio tempo eri nella carlinga con le animaligne le meridiane di morte t'ho visto dentro il carro di fuoco alle forche alle ruote di tortura t'ho visto eri tu con la tua scienza esatta persuasa allo sterminio senza amore senza Cristo hai ucciso ancora come sempre come uccisero i padri come uccisero gli animali che ti videro per la prima volta e questo sangue odora come nel giorno quando il fratello disse all'altro fratello andiamo ai campi è quell'eco fredda tenace è giunta fino a te dentro la tua giornata dimenticate o figli le nuvole di sangue salite dalla terra dimenticate i padri le loro tombe affondano nelle generi gli uccelli neri il vento coprono il loro cuore viva l'Italia viva l'Italia l'Italia liberata l'Italia del walzer l'Italia del caffè l'Italia derubata e colpita al cuore viva l'Italia l'Italia che non muore viva l'Italia prese a tradimento l'Italia assassinata dai giornali e dal cemento l'Italia con gli occhi asciutti nella notte scura viva l'Italia l'Italia che non ha paura viva l'Italia l'Italia che è in mezzo al mare l'Italia dimenticata l'Italia da dimenticare l'Italia metà giardino e metà galera viva l'Italia l'Italia tutta intera viva l'Italia l'Italia che lavora l'Italia che si spera l'Italia che si innamora l'Italia metà dovere e metà fortuna viva l'Italia l'Italia sulla luna viva l'Italia l'Italia dell'12 dicembre l'Italia con le bandiere l'Italia nuda come sempre l'Italia con gli occhi aperti nella notte triste viva l'Italia l'Italia che esiste qui vivono per sempre gli occhi che furono chiusi alla luce perché tutti li avessero aperti per sempre alla luce l'Italia l'Italia